oggi video di un spacchettamento finto perché è finto perché ho già spacchettato e messo qua sopra bene ragazzi io ho preso un po di cosa questo qua è venuto già nel senso in più è un regalino che è venuto in più con i kit di smalto che io apro tutto adesso vi apro tutto così vi faccio vedere cosa ce l'abbiamo qua ho preso tre profumi se non mi sbaglio questo qua è venuto come regalo io ho preso anche questo coso qua per metterci le finte perché adesso ce l'ho un po di difficoltà ho preso ho preso questo kit di smalto sono questi colori questo colore qua è un colore coprente anche questo nel senso che per mettere sopra lo smalto è un po' transluzido io ce l'ho una collezione di smalto e quindi se volete posso posso farvi vedere la mia collezione di smalti questi sono gli smalti normali non sono nel senso sono quelli che tu le metti puoi togliere con l'acetona normalmente poi è venuto anche questo cosino qualche di sua proprio vedere il colore o perché ho fatto questo questo acquisto perché mio marito ha detto che voleva questo profumo qua che lui usava tanto tempo fa vedere che non si ricordava più l'odore e poi come costa poco adesso quindi l'ho preso poi ho trovato i vipi rosè che lo volevo da tanto tempo quasi quasi lo prendeva in brasile però lasciate stare e questo è piccolino adesso lo apro perché voglio vedere com'è che in brasil la bocettina è forse un po' diverso poi ho preso il gabriello sabatini che è stato un profumo vintage che è vintage oggi no ma che mia mamma usava tanto negli anni 80 non so se c'era già negli anni 80 però negli anni 90 li usava tantissimo e oggi è un po' sottovalutato ma è una profumazione che ancora mi piace tanto io ho preso questo cosino qua come già vi ho detto per mettere le ciglia adesso apro che voglio dare una guardata in questo colore faccio vedere quali sono i colori che sono venuti e voglio vedere la bocettina di questo qua una bocettina è così è un po' diversa di quella che usiamo in brasil e queste 30 ml il colore sono questi io penso che è più shimmer che tutto un colore un po' questa è bella e questo ragazzi è questo mio piccolo spacchettamento